stata preparata questa giornata? Ma è stata preparata così, cercando di coinvolgere un po' di gente, no? Sia per la sagra, che comunque è sempre molto importante, è sempre un momento di ritrovo per la comunità, e sia anche così per la celebrazione liturgica, no? Sono tante piccole cose, anche cose molto semplici, che comunque danno il segno di una comunità che si riunisce e che si ritrova attorno al suo santo patrono. È una cosa semplice, però secondo me significativa comunque. Che cos'è questa confraternita e le ragioni della presenza a Cassagna? Beh, intanto è una confraternita che nasce donato d'amore, perché Fidus Alma, poi il nome di Fidalma, che era la moglie del priore Giovanni De Martini, e questo è stato un motivo per metterci assieme, e sono quelle attività che poi si fa volontariato. Abbiamo fatto anche delle donazioni, abbiamo donato un'auto a un comune dell'entroterra che aveva bisogno, e poi in futuro faremo altre cose, pubblicazione di un libro e cose che si fanno così, sempre in aiuto. Il legame con Cassagna? Beh, legate con Cassagna sono stato tramite la mia conoscenza con Nascio con Cassagna. Del 14 fece la scultura di San Rocco con un albero, tra l'altro, di Cassagna, che invece di demolirlo ho preferito fare San Rocco. E quest'anno ho voluto, siccome c'era una casa così in restauro, pensavo di camuffarla con questi teli antipolvere, e poi mi è venuto in mente di raccontare un po' la storia dei minatori e della vita di Cassagna, e poi ne è nato anche un gioco così, sempre di rispetto verso quelli che ci hanno preceduto.